Sto registrando Dov'è? Dai pitanascia Dai che cazzo 2 Lesta Lesta Brava Vieni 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 Dai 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 Cerca Brava Il mio bambino Brava La bambina Dov'è Dea? Dov'è? Eh? C'è lì? Brava Resta Noi due granoni Brava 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 Dai Dea Dai Dea che c'è Brava Dai Dea Dov'è? C'è lì? Brava Dea Brava Brava Così Brava Dea Brava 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 dea Brava Dea Vieni Brava Dai Letta Dai Tira Vieni Brava Vieni Vieni Comvento Dover Dai Bravi cagliori, bravi Tu sei la mia pitana C'è lì? Dov'è? C'è lì? Brava Dea, brava Dov'è Dea? Brava Dai, dai, dai Dai, dai, dai Dai, dai, dai Dai, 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 dai Dai, brava Dea Brava Dea Brava, brava Dea, brava Brava Dea, brava Brava Dai, c'è casa Brava Ti è una pitana Ti è una pitana Dai, dai, dai Dai, dai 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 Dai, c'è Dov'è? Dov'è? Fammi vedere Vieni Dov'è? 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 Fammi vedere Dea, porta, porta, porta Dea Dea, porta